In questo cielo le stelle sono splendenti e ci sono luci brillanti e divertenti Belle e bellissime dai mille colori, sono le Glimmys che accendono i cuori Glimmys! Io adoro stare qui a guardare la luna Vuoi dire tutte le lune? Guarda! Oh! Non è glimtastico, un'altra luna! Chissà se produrrà della glimtilla! Andiamo a scoprirlo! Sì, ma ci serviranno delle ore per arrivare fin lì No, se chiamiamo Lucius! Lucius? Già, è un amico che non mi delude mai Nova, che ne pensi del mio amico? Ecco, penso che sia enorme Ci siamo! Grazie, Lucius! Wow! Questa luna è così brillante! Te la vedi? Io credo che sia proprio glimmosa! Oh, siete cadute nella mia trappola, Glimmis! Siete davvero sciocche! D'accordo! Come posso catturarvi? Sai, Nova, sono sicura che produce un tipo molto speciale di glimtilla Indovinato! Glimtilla finta per attirarvi! Wow! Caspiterina, la glimtilla di questa luna è glimbrillante! Ci prepareremo ottime glimtorte! Ora sarete mie, antipatiche Glimmis! Un attimo! Che c'è? Quella luna dorata, questa strana glimtilla, qualcosa qui non quadra Oh no, non adesso! Ma è falsa! Questa glimtilla è falsa! Proprio come la luna dorata! Oh, è tutta inutile, Glimmis! Non scappate vostri cattoli! Sarele anche piccole, ma abbiamo degli amici enormi! Ce l'avevo detto che Lucius non delude mai! Grazie, Lucius! Grazie a tutti!